SONO VALENTINA CORTESE Bellissima. Ha detto che bellissima, vero maestro? Valentina, perdono, mia adorabile cretina, assassina mia. Un bacio, Giorgio. È facile vincere un Oscar quando si ha a che fare con Valentina Cortese. Mi fa amare il cuore, tanto è bello. Via, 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 via. A volte mi domando chi io sia veramente e se magari a forza di essere persone diverse non abbia perso me stessa. Ma la risposta è no.